Epico! Allora, sembra epico, l'unica cosa che mi destabilizza è che hanno scelto per fare Batman un attore forse... Un attore forse... Cioè, per me, che sono abituato a vedere Batman stramuscoloso, bello, bello grosso, il ragazzo qua, che non mi ricordo come si chiama, l'attore, sembra un po' troppo giovane, un po' troppo... Magari si è pompato, però dalle scene che ho visto sembra un po'... Pattinson, sembra un po' secco, no? Metti Rubino a fa Batman, bro, e di che schiaffi tira? Metti Pattinson! Secco! Rubino! Rubino! I squali! Stanno arrivà! E sbò, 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 cazzotti cose... Guarda anche, ne so, aspetta, facciamo così... Bruce Wayne? Mi scusi? Non la disturberei qui, ma continuano a ripetermi che non è disponibile... Epico! Epico! Lei potrebbe fare di più per questa città... Epico! La sua è stata una famiglia di filantropi, ma quanto ne so, lei non fa nulla... Parlate! L'enigmister chiede di te. Il killer l'ha lasciato per Batman. Perché scrive a lei? Sei venuto... Ho cercato di raggiungerti. L'ultimo enigma è tutto sui Wayne. Se non lo affrontiamo noi, non lo farà nessuno. Hai tanti gatti. Ho un debole per i randaggi. Più editing! Più editing! Più editing! Più editing! Suona bene? Una nuova amica? Non ne sono sicuro. E che rispetto? Sono qui per smascherare questo letamaio che chiamiamo città. Ne fai parte anche tu? Mani in resto! Sta fermo! Come ne faccio parte? Oh, io pensavo fossi molto più sveglio. Bruce Wayne. Per tutti questi anni mi hai mentito, Alfred. Tutti abbiamo cicatrici, Bruce. È sempre un Wayne. Lui è coinvolto? No, lui non. E tu che ne sai? È un vigilante! Chi sei tu qui sotto? Cosa nascondi? Selina, non gettare via la tua vita. Tranquillo, tesoro. Ne ho nove. Può essere crudele, poetica o cieca. Ma quando è negata, violenza a volte rega. Giustizia. La risposta è giustizia. Epico! Avanti, vendetta. Mettiamoci nei guai. Epico! Chiita! Grazie a tutti.